Shubi dobi dobi, shubi dobi dobi, shubi dobi dobi, shubi dobi dobi I wanna love you all over the place Questo film è stato presentato da... Non rinunciare al piacere della tavola Chilo caldo con pasto abbondante Riduce le calorie Da Pulfarma in farmacia Quando non puoi lavarti i denti c'è Dega Microtech Denti più puliti, controllo alito fresco Acqua, olio e il pieno Yes, torni presto Yes Yes, fate il pieno di cortesia Apritela e come per magia, a colorio in bianco e nero, entrerete in un sogno E il fascino del grande schermo vi catturerà Il cinema e le sue storie vi aspettano sulla sette Buca! La valigia dei sogni questa settimana presenta omaggio al maestro Piccolo Con il federale Piano piano è nato il federale E in esclusiva un'intervista allo sceneggiatore regista Nelle commedie di costume Buca con acqua! Lunedì alle 20 e 30 Cetriolo Tè verde Mixa Si prende cura della tua pelle Rinfresca il tuo corpo È il tocco fresco di DAV Nuovi diodoranti DAV Fresh Touch Per una freschezza che dura tutto il giorno La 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 Sì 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 Sì